Piazza Napona Ma dove stiamo? A Roma? Vabbè no, l'ho scordato Che è questa o no? Dove stiamo? A Roma Sì, dai, ma dove stiamo? Che c'è sta dietro? La Fontana dei Trevi Eccola Tira un soldo anche tu No, io e poi via dagli altri Dai, mettici un soldino e esprime il desiderio Oh, dai Direzione Vaticano, eh, Filipe? Un buon vino Verranno benedetti da Checco di Roma Bello, hai capito? Devi baciare l'anello dopo Dopo devi baciare l'anello Facciamo le mani Se mi capite vicino è il Dovinanello Siamo l'Anna Maria Eh? Il Vaticano Ah Il Vaticano Vene di questi uomini Sì, è un peccatore che stiamo Sì, è un peccatore che stiamo Ah, beh Io ti voglio le cinglie E poi farlo benedetti Arginna dal vero Baccia l'anello Violino Ma che bacia l'anello? Ma che bacia l'anello stupido? Baccia l'anello, là Bacio Ti do mo' scontare la mano? Bacio l'anello, là Bacio, bacia, bacia Dai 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 Eccolo, ecco Eeeh Questo pozzica, no? Bacio Bacio l'anello, però, là Bacio Sognità Bacio Sognità Bacio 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 Aia Vedi come venite Perché lui chi è, lui chi è e sarà e resterà per sempre il bello di Roma Picchiatorum Eccolo No, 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 no Non parliamo più di bene vacanza Un altro prini, si giallo? Sì, sì Via Via Un'altra lampadina e via Alla salute Alla salute Numero uno Mille di questi anni Grazie Arzughe? Oh Oh no Nonno Ma voglio se ne si fanno Fa Che spettacolo Buonasera fratelli Sì Fratelli Che fa fratelli di chi? Che ne dico Ma via porca Buonasera fratelli Sì Fratelli Che fa fratelli di chi? Che ne dico Ma via porca Vabbè Vabbè Com'è tutto? Tutta degradata La più bella città del mondo Tutta scarabocchiata Tutta scarabocchiata Una città intera scarabocchiata Davvero? Vabbè o no? Vergognatevi da italiani Vedo Arrivederci Ma va a fanculo Arrivederci Do sta? Eh? Ah l'aria Lo sento l'aria? L'aria de? L'aria de casa mia Aria Lo sento l'aria? L'aria di casa mia Che è l'aria italiana Al Vaticano che sto così Guarda c'è eminenza Ho chiamato anche Francesco Checco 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 viene giù Maria cittate che ti arrestano Checco Ma non so io Che hai preso Filibert? Te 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 Rocco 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 Roccone Che è? Che è? Che due giornate Mamma mia Però che bello Ma quanto sono contento Torni a casa proprio Pieno Sto pieno Sto pieno E poi adesso c'è l'Inter Quindi Ancora qualcosa ce la fa Fammi capire Sei rimasto solo tu De questo Che guarda il televideo Cioè io veramente Solo tu guardi il televideo Lo sai che l'hanno tolto da tante parti Ma che si fa L'hanno tolto da tante parti Cosa vedi sta partita Io spero bene Eh? Spero bene Fa un urletto di incoraggiamento Vai Come l'incoraggiamento? Un urletto dai per i ragazzi Forza moglie Chi ha segnato? Chi ha segnato? Chi ha segnato? Io non sono fatti Chi ha segnato? Pergione Chi? Oh chi sto cazzo? Chi ha segnato? Chi è? Ardi quel nome? Io mi ne ho trovato Si chiama così Pergione Ma chi è? Chi ha segnato? L'autaro Chi ha segnato? L'autaro Chi ha segnato? L'autaro Chi ha segnato? Vaffanculo No Si Perché? Eh la finita Non vedo Ma con il destro Non voglia Ma c'è l'altro Dio buono L'hai detto? Eh Si è divorato il rigore l'autaro Ma super intervento di cranio Ha detto Si Il rigore non è stato attirato benissimo È stato bravo Ma che barella? Ma che barella? Oh no No che barella? Oh no la fa barella No Sanchez Chi ha segnato? Sanchez Chi ha segnato? Sanchez Chi ha segnato? San Sanchez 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 Chi? Ma voglio Affanculo Ah Del tiraballante Incredibile Ha preso Ha preso il palo Ello lui Ello lui Ma la parata al portiere Che ha preso il palo Sfarfalli? Sfarfalli? Oh no Nonno Secondo te rock è un cucciolo ancora? No è in più di una mignota Perché? Perché? Perché è in più di una mignota Pororock Mamma mia Nooo Mamma mia Ma che macchinetta da cose Chi ha segnato? Quello di lì Ah beh certo Chi ha segnato? Cazzo nuovo Chi ha segnato? Cazzo nuovo Chi ha segnato? Cazzo nuovo Chi ha segnato? Vaffanculo Cazzo nuovo C'ha la nuova Abbiamo fatto anche il poker Eh? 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 Eh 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 Ma te l'ho detto Ci ne fa ognuno Ci ne fa oltre o quattro Anche il pokerissimo Eh non lo vorrei dire Ma mi sa che Salutate Che è successo? Stiamo in vetta Sto guardando Stiamo in vetta Tutte le squadre che stanno sotto Siamo in vetta Sto guardando Tutte le squadre che stanno sotto Siamo in vetta Siamo in vetta Siamo in vetta Siamo in vetta Però calmi eh Però non stavo Siamo in vetta Siamo sopra Siamo in vetta Tutti sotto Sto guardando Sto guardando